Ciao ragazzi, ballate? No, no, no. Cantate? No, facciamo del canto a cappella, ma soprattutto facciamo del beatbox. Tutta la nostra musica è fatta solo con le nostre voci. Tutti suoni, Tutti suoni. Ok, let's go. Ma stai scherzando, è assurdo. No, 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 no. So clap, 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 so clap. Fuck you, all the boys. No, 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 no. Come in the world, don't speak the language, but your body don't need this meaning. All I really need to understand is you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Dove state? Tutto bene? Sulle mani! Sulle mani te! Sipri! Damn that folk! Sulle mani! Grazie a tutti.